Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Grazie Comunque è possibile che hai già smerdato No, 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 senti, senti, no No, è la mia cover, no C'era un tipo che si faceva i pompini da solo Non lo so, raga, ve lo giuro, era bellissimo Stava in una posizione stranissima, riusciva a mettere le gambe qua E stava con la cam così e faceva gli occhi su E tu cosa dicevi? Cosa facevi? Qual era la tua presenza? Cosa serviva? Tu stai bene? Mi fa piacere che... Ah, mi hai chiesto anch'io come sto, giusto? Mi ero perso il tu finale perché ogni tanto mi perdo le parole quando magari sono mangiate Magari è appena accenate un po' di croppa sui denti che rimane stato il tu No, era per dire che non ho sentito il tu e ora ti sto rispondendo al tu Bene, bene, tutto questo per dire bene, benissimo Sei andato a ballare Sono andato a ballare, sì, da ieri all'altro ieri Mi sono divertito Bebi, per quanto riguarda la bustina e te Cosa vuole la bustina e te? No, che è la bustina e te? Sono una capita nemmeno io Tu lo sai, te, di a per vedere No, no, a bustina e te? La cosa da bustina e te? A bustina e te, quando tu stai stesa, no? Con la testa a bordo del letto e lui sta in piedi Capito? Ti mette il cazzo in gola? Non lo capito Esatto Quello che intrattiene, io sono uno showman E tu saresti la corrispettiva showman Se io ti dico showman, però nel senso Showgirl sembra un'altra cosa Però si è dimostrata molto brava a stare al gioco Perché tutto questo è un gioco! Mi piace il cazzo! No, no, no Andando in punta di piedi Perché sono una persona molto Molto timida Su certe cose E... Baby Bunny, tu ti fai sborrare in bocca? A voglia Ok, puoi contestualizzarlo un po' È stata una bella intervista Una bella intervista Sì, sì, mi è piaciuta Sì, sì, sì Ma io mi sono divertita È stata molto molto divertente Quindi Chat, voi se volete godervi il loro lavoro Io me lo godrò Cioè, no Cioè Potete ovviamente andare Anzi, ditelo voi Che magari avete delle direttive migliori delle mie Quindi se volete dire dove possono trovarvi Senza parlarvi sopra Fallo dire a Daddy Ok, Daddy Prego Ex-juder è pesantissimo Come contenuto Vero Molto simile Mi fa ridere perché mi immagino lui dietro che fa Oh, rega, basta Non so Grimodo mi ha trattato dal Maseo Io me ne vado così E andate a cagare Mi sono rotto il cazzo 2021 Volete solo i follower Scopate per i follower Non ne posso più Addio Non funziona proprio così Però Bravo Max È la mia stima Può fare così Io propongo Se la chat è d'accordo Io sono da giro Di rifarlo Però con altre ragazze Adesso però Sì, va bene Non sono d'accordo con quello che ha detto Maseo No, no, no Non piangere Sei tranquilla Tanto abbiamo un gelato in sospeso Quindi poi lì riderai Se andiamo alle giostre Quale giostre vuoi fare per primo? Ma Caso dovessimo Perché A Milano c'è un parco Che è il parco Sempione In cui Ogni tanto mettono delle giostre Ovvio L'idroscalo ci sono C'è anche all'idroscalo A Milano 2 E quelle robe lì Cioè Tutte sono delle Belle E tu hai delle cose Tipo la palla che si mette in bocca Ah Vabbè le manette Poi abbiamo quelle per le caviglie Che si vengono legate le caviglie Poi ha preso una corda Ma ha legato le caviglie Insieme alle mani Dietro la schiena La roba qua La frusta Vari di giochini Ma con chi vai? Con le ragazze che ti schifico Ho fatto quattro ragazze che ti schifico Cioè Era un berlato Di settimana mattina Dei scarpettieri E Aspetta Ho perso qualcuna Per me c'è cambia Quindi Cioè se io e Giò divinissimo Saremo gli unici maschi Sì ovvio Ciao amore No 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 Scusami Ma dov'è il gatto? Il gatto è morto Sulla finestra Posso salutarlo Che l'ho L'ho creato io Praticamente Che vanno altre parole bannabili Eh no vabbè Che lo succhio bene Ah Sì sì certo Su questo Questo è un gran pregio Io no Beh Bello Bello Un bel pregio Pure le consiglie Quindi riesce ancora meglio Ah Eh sì Ci sta Effettivamente Il tezzo non lo so Sì due però Sì Vabbè sì due Anche se non la senti già